Buongiorno a tutti amici di Retro Magazine. Che è uscito per PC tangenziale utilizzando il suo personaggio farà la pelle al povero malcapitato, però il gioco è liberamente fatto molto bene. Sì. Ecco, no. Come in questo caso qui annessi e connessi. Si può giocare anche multiplayer con 4 persone. Come potete vedere, molto simile a quella di eccolo qua Mario, guardate che bellino, animato, respira what I needed. È molto colorato, molto divertente, giocabile. Oppa. Anche le animazioni, guardate questa. E quando va in derapata. Allora abbiamo il fantastico fiore di fuoco. Gli dà questo abbigliamento un po' da pappone che per essere un gioco homemade è anche molto carino. Ci ho dato male. No. Fare attenzione ai cube perché sono un po' infami. Mario con il classico finale della e dell'alzabandiera. Il gioco, come dicevamo, i joystick o i joystick supportati. Infatti in questo momento sto giocando con un joypad di un Xbox 360. Oh, ma segato. Secondo livello sotterraneo. Ricalca un po' il classico dei classici del primo Super Mario Bros. Ammazziamo il gomba. No, no. Peso. Cannato. Rifacciamo. Qua somiglia veramente tantissimo a questo qui. Saltiamo il gomba. What I needed.
Su. Oh. Lucky. Ma in realtà no. Oh yeah, Mario time. Oh, interessante. Let's go. Giochino delle tre carte. Oh, cannato. Let's go. In Super Mario Bros. Drag. Morire a questo. Oh. Dai. Oh yeah, Mario time. Vediamo. Let's go. Woohoo. Let's go. Vabbè, Woohoo. meno di più. Però va bene, dai. Va bene, andiamo al mostro. Let's go. Harry. Gotcha. Classicone. Ah, questo è un problema. Eccolo Larry, adesso lo gonfiamo di pizze. Cattivo, cattivo. Piccolo, questo è figo. Senza il suo cappellino. Woohoo.
Let's go! Bene, ho sbagliato di nuovo. Let's go! Just what I needed. Preso abbastanza di questa versione di Super Mario, ci ributta indietro con mestizia, con le nostre servite e niente. Bros Remake, Plumber Journey, molto tutoriale e con tanto cuore e amore verso la saga di Super Mario per PC e Android. Io vi metto il link per scaricarlo qui in descrizione. Se Nintendo non lo fa secco entro breve, questo gioco è molto divertente da provare. Ovviamente non distribuitelo in maniera insulsa con pirateria affine, ma divertitevi per quello che è, quindi un videogioco. Vi saluto e buonissima giornata, ragazzi, fate i bravi.